è dura raga E se non Jones All right? I got me for life I don't need a handhold Even when the night is cold I got that fire in my soul And as far as I can see I just need privacy Plus a whole lotta tree, fuck all this modesty I just need space to do me Get around with what they're trying to see A stellar max well right beside of me A Ferrari, I'm buying three A closet, a St. Laurent Get what I want when I want Cause this hunger is driving me, yeah I just need to be alone I just need to be at home, understand what I'm speaking on, if time is money I need alone, but regardless I'll always keep keepin' on Fuck fake friends, we don't take L's, we just make M's, while y'all follow we just make trends, I'm right back to work when I break M's Yeah! Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in un nuovo video, mi sembrava particolare iniziare il video così, non ho la GoPro carica perché ovviamente è scarichissima come sempre però la abbiamo quelle degli altri adesso andiamo a Poiano, la festa della spiga, speriamo che il tempo regga e niente ci becchiamola scusate per gli occhi ma ieri sera siamo tornati tardi e speriamo di restare svegli tutta la giornata, ci vediamola Allora, mancano quelli che avevano sonno, il secco, il secco gotardo Sì, ma è andato tipo un'ora fa, il livello di tavoli con questa cazza Se le fate fare più l'uomo Siamo in una gentile presenza del signor Signor, ma che dio? Signorina! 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 E niente, adesso ci vediamo Signorina! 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 Agostine ce lo fai un'apertura della via? Ti muovi è un vlog, non il documentario di Piero Angelo Guarda mezzo, mi sono tagliato quella carta, è peggio di un seghetto sta roba Dio che... Tonsina! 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 Tonsina!